Siamo? Vai vai! wow, che bata la curva che non curva se l'hanno anche qua grazie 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 che guarda tronco vai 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 io voglio anche un mongolo questa è la dh sbagliato è la dh non è la dh è di là dove sta andando il carro ah si come sono i criminali sono sbagliati sono sbagliati è bello è bello è uguale ma qui è bello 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 cazzo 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 cazzo